Musica Arrivi giusto in tempo, Gangjalf. Sì, capito, capito. Non è che adesso devi continuare, l'ho visto. Ho usato solo concimi naturali per il mio giardino. Ho cagato su ogni singola pianta personalmente, Gangjalf. Coltivo ogni tipo di pianta, tranne una. Tu sai il suo nome, vero? Forza, ormai ti conosco bene. Coltivi ancora marijuana. Sì, Lexotan. Sai, ti stavamo tenendo d'occhio da parecchio tempo e adesso sei veramente nella merda. In che senso, eh? Sbirri? Peggio. Peggio. Ma è questa roba? Cos'è sta merda? Te lo dico io cos'è questa. Questa è la pietra della verità. La pietra della chi? Senti, Lexotan. Non facciamo scherzi, eh? Serve a cazzo te. Capri sta merda. Hai visto una foglia di marijuana, vero? Lo so che l'hai vista. Ti starai chiedendo come faccio a saperlo? Beh, lo so perché sei un drogato. Un drogato? Sì, un drogato. Fuori c'è la Dicus. Oh, Anna. Credevi forse che ti avrei lasciato andare così presto? Hai chiuso per sempre con l'erba. Non fumerai mai più. Mai più. Mai più una canna. Ganjalf. Diventerai bianco. Bianco come me. Senti una cosa. Bianco, te lo devo proprio dire. Quel tuo prato è una vera merda. No! No! Bianco, te lo devo dire. No! Non lo, no! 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 Nucce! Oh! Gaglia! Pezzo di merda! Gira come una troia! Ehi, totto gatti! Vuoi il gatto!